Buonasera, buonasera, questa sera siamo qua in direzza, in buona sostanza, siamo qua insieme a questi amici nell'area YouTube del ristorante Convento di Leonardo, e siamo in compagnia niente po' di meno che con un conterraneo, due, due, da dove arrivate? Catania, da Catania, da Santa Anastasia, di Messina, chi è di Catania? Io sono di Catania, un traffico ragazzi da Catania, ma davvero mica da Palermo, Catania lo batte, ciao voglio dire, allora, la ragazza vuole cantare, gli scappa dal cantare, è venuta qua perché gli scappa dal cantare, allora ragazzi, vando alle ciance, siamo qua in compagnia di questi splendidi amici che ogni tanto ci vengono a trovare da molto lontano, quindi da dove? Da Trento, da Trento, da Trento mare, eh? Allora, da sinistra a destra, te con la comicia nera? Walter! Walter! Ciccio! Ciccio! Marco! Cristian! Cristian! Maria! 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 Maria, ma non posso dire certe cose, ragazzi, neanche noi! Non le possiamo dire queste cose in diretta! Ragazzi, è bellissimo, perché siete qua questa sera? Per festeggiare! Per festeggiare che cosa? Gli amici della sposa degli sposi! Aio, ma tu hai cambiato isola, hai cambiato! Aio! Da dove arrivi? No, adesso la Sardegna no, dai! No, bando alle ciance, arrivate da Trento? Sì! Tutti, tutti, tre, trentacinque, trentine? Trotterellando! Trotterellando! Però, però, da quanto tempo è che siete a Trento? Dieci anni! Da dieci anni! Da quando sono? Da febbraio! Da febbraio! Quindi tu sei di Messina? Catania! È lui di Catania! Lei? Di Trento! Lei è trentina! Sì! E tu Marco? Sei trentino anche tu! E tu invece, Walter? Oh, ragazzi, mi sono ricordato tutti i nomi! Ma che sono ragazzi! Mi stoppisco di me stesso, non lo so! Sarà quello che sto bevendo ultimamente! La rendo! Ma sempre bevendo! Pubblicità occulta! È incredibile, è incredibile! Allora, la dedichiamo questa canzone a chi? A chi? A Maria! A Maria! A Maria! A Maria! A Maria! A Maria! Vai, vai! Dai, dai, a cappella! Dai, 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 Maria! Faccelà sentire! A cappella, dai! A cappella! Eh, no, è per piacere! Valle di Catania con queste cose! Va bene! Scusate, ragazzi, ma quando ci vuole, ci vuole! Allora, la dedichiamo a Maria! Che cosa? La canzone, Certe notti! Certe notti di? Liga Bue! Sei sicuro? Dai, di Vasco! No, di Liga Bue! Scherzo! No, volevo vedere! No, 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 volevo vedere! Siete proprio sicuri, eh? Segures! Anche col balletto! Oh, bravi! No, a tempo con la... Anche a parco è mai! Non si racconchi la macchina è calda! E dove ti porta lo deciderei! Certe notti la strada non conta! Quello che conta è sentire che vai! Certe notti la radio che passa negli anni sembra avere capito chi sei Certe notti somiglia ad un vizio che tu non vuoi smettere, smettere mai Ma state fermi che mi sembra di essere sul traghetto, eh? Adesso sbocco Certe notti fai un po' di cagnara e sentano che non cambierai più Quelle notti in fracosce zanzare e negli ai locali a cui dai del tu Certe notti c'hai qualche ferita che qualche tua amica ti si infetterà Certe notti quei bar che sono chiusi al primo autogrin c'è chi festeggerà Non si fa restare soli, certe notti qui Chi si accontenta gode così così Certe notti ti senti padrone di un posto che tanto di giorno non c'è Certe notti ti senti padrone di un posto che tanto di giorno non c'è Certe notti se sei fortunato bussi alla porta di chi è come te C'è una notte che ti viene fra le sue lette un po' mamma un po' porca come me Quelle notti da farci l'amore fin quando fa male, fin quando c'è Certe notti ti senti padrone di un posto che tanto di giorno non c'è Certe notti qui Chi si accontenta gode così così Certe notti sono notte Certe notti ti senti padrone di un posto che tanto di giorno non c'è Certe notti qui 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 Signore, certe notti qui, che ti è fatto un pettacone, così così, certe notti se sveglio, o non sarà il sveglio mai, ci vediamo da Mario, prima o poi. Certe notti qui, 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 al convento. Ma è bellissimo, mi piace perché, mi sono già dimenticato i nomi, Cristian, il Cristian era rappato con la Mariana, non ti dico. Maria, ma che ci fai, guarda, e poi questo traghetto, ragazzi, l'effetto traghetto, è stato bellissimo. A questo punto, allora, salutiamo gli amici di Trento, e ci vediamo su questi teleschermi, veniteci ancora a trovare, è stato bellissimo. Un saluto guardando nelle telecamere. Ciao, grazie! Ciao, grazie!